4, 3, 2, 1, vai, 20, ritarda, tornante sinistro, 30, sinistra, 4, diventa 3, tieni, diventa 3, tieni, 6 a sinistra, ritarda, tornante destro, tornante, subito, sinistra, 3, per destra, 4, doppia, doppia, per sinistra, per destra, 3, in sinistra, 2, gira corta, per destra, 5, in sinistra, 4, in destra, 3, apri, e subito tornante sinistro, 30, subito tornante, sinistra, 3, veloce, per destra, 4, lunga, chiude, 3, tieni, Chiude, 3, tieni, 20, attenzione, destra, 3, gira, 30, sinistra, 6, in destra, 4, fidati, lascia, 4, fidati, lascia, per sinistra, 5, lunga, doppia, in al palo, destra, 4, corta, secca, 60, al palo, 4, corta, secca, 60, Destra, destra, 5, veloce, per sinistra, 6, attenzione, ai bidoni, sinistra, 3, gira, 3, gira, i bidoni, per destra, 3, più vai, 150, destri, pieni, In fondo, attenzione, sinistra, 5, 20, tornante, destro, occhio, tornante, 20, arrail, sinistra, 3, lunga, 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 apri, 5, vai, 20, destra, 6, 20, Tornante, sinistro, subito, destra, 2, lunga, gira, 20, destra, 5, destra, 5, in sinistra, 3, apri, per destra, 6, in sinistra, 4, e destra, 4, tutto, 4, Al cartello, sinistra, 3, apri, 5, apri, 5, in attenzione, destra, 3, secca, no, 3, secca, no, in destra, 2, per destra, 4, piena, per tornante, destro, occhio, tornante, subito, Sinistra, sinistra, 2, gira, 30, attenzione, destra, 2, secca, no, 2, secca, no, 20, sinistra, 3, e destra, 3, per sinistra, 4, per sinistra, 6, per destra, 6, 30, occhio, il destra, 3, occhio, il destra, 3, E sinistra, 3, apri, 4, 3, apri, 4, per destra, 5, in, molta attenzione, sinistra, 3, corta, secca, occhio, il 3, corta, secco, 20, destra, 4, lunga, in, sinistra, 3, vai, 60, Al palo, sinistra, 5, forze, piena, per destra, 6, piena, al cambio asfalto, salta, attenzione, tornante, sinistro, occhio, 20, destra, 6, per sinistra, 6, 60, vista, A reni, imposta, destra, 3, no, occhio in fondo, il destra, 3, no, per sinistra, 6, 30, attenzione, destra, 4, doppia, no, è doppia, eh, no, per sinistra, 6, per destra, 6, veloce, doppia, Per sinistra, 6, 20, attenzione, destra, 3, secca, occhio, il 3, secco, 30, al cartello, sinistra, 5, in, destra, 4, in, sinistra, 3, corta, 3, corta, 20, destra, 6, in, sinistra, 4, molta attenzione, In, destra, 2, secca, no, occhio, 2, secca, no, 20, sinistra, 4, lunga, per destra, 4, per sinistra, 5, 20, ritarda, tornante, destro, occhio, tornante, destro, subito, sinistra, 6, per destra, 6, in, sinistra, 4, in, destra, 3, subito, tornante, Sinistra, sinistra, 50, destra, 6, per destra, 6, lunga, ed è la fine, 6, lunga, ed è la fine, occhio, Alberto, sinistra, 4, secca,